Dobbiamo salvare l'innocenza E' l'unica speranza Per fermare ogni forma di violenza Per lavare la nostra coscienza E ai bambini insegnare il rispetto e l'amore E che tutto si può dire ma senza ferire Insegnargli la meraviglia di come si nasce E non come si deve o non si deve diventare Perché no lasciarli scoprire Lasciarli sbagliare da soli capire Perché in fondo sono solo bambini Ma quale progresso